E' premesso? C'è un bambino che sto piangendo. Ciao! Sono Mr. Ranocchietto, papazzetto della felicità. Se tu mi sentirai, sempre felice diventerai. Mr. Ranocchietto, papazzetto della felicità. E se tu mi porterai, ovunque tu andrai. Sempre felice tu sierai. Eeeh... Stammatina i gocci non li hai pigliati. So che tu mi vorrai sempre bene. Io sempre con te sarò. Però mi devi dare un dolcetto con molta, molta panna.